Tu vieni però, tu vieni che ci sei... Ragazzi, mi sta piaciuta la situazione stessa! Che lupi meravigliosi! Ciao Gergo! Mi piace di entrare con i miei lupi sulla cassa, come al solito! Bigli, ci sei? Dai, le mandalo! Arrivo sopra il quarto! Tu hai fatto spisto e io ti faccio un culo tanto! L'attivazione è questa, sfigato! Se ti regalo un cromosoma diventi meno decerebrato! Ehi, wei, wei, wei! Tu non è più citato, ne hai fatto il CLNK! In effetti spacco pure io mi citerei! Molto meglio direi! E anche di te, molto meglio direi! Ehi, come me direi ci sei! Non so se arrivi nelle rime, tu sei un fake! E' così che va, ho le tecniche perfette! Il tuo nome è quello più citato, perché tutti nominano le proiette! Tu non è più citato! Tu invece che sei un attore, tipo, hai recitato! Idla, te chi sei? Secondo me se fossi te, i draghi li vedrei! E così la situazione compare, secondo me non mi puoi massacrare! Tu non mi puoi forzare, anch'io volevo fare i giochi di parole, col tuo nome di merda ma un codice fiscale! Sai com'è che funziona? Alla fine questa la vamo a comprare! Non me li faccio trista! Gled è stato il primo a fare questa rima dall'era glaciale! Tu mettiti in lista! La miaодарità è con l'era glaciale! Ti senti che lo faccio a litro ma te mi elenche in Sist! La situazione è questa, aspetta e spera! E lo sai che arrivo come la vendetta dei Sist! E' come funziona quasi conca E' come che ti elenchi e tu gli baci sta pannocchia Lo fai che ti pinocchia Tu sei come il mammut Metti la tua tipa, fai i pompini, c'hai le borne in bocca E' come me le chiedi E' così questo non c'ha la fossa E per quanto mi riguarda mi lascio un'impronza come un oieti E' un'impronza come l'oieti Chi ti credi? Gli tra forse è meglio che non vedi draghi e che ti siedi Quando arrivo, sai come funziona, vieni lascio a stare gli altri Gli traprenditi tranquillanti Gli tra le ballerine, ma quale credi? Sei credi che tu braier per ballerina La situazione è questa, le voi le prove è stato BNK, quello molestato Sei bravo, molestato, dove è stato? Vai dentro lo stagno, sai come funziona, io ci sballo Questo stronto dopo la sfida con me si ritrova nel bagno A dire voglio diventare come millimano Tu non mi tieni testa a scello E non c'è come a fare i vostri E ti nego vado in bagno per scagare tutte le tue cagate che ho sentito Sentito, sai come funziona, ti serva E le che riconosci di rime è una riserva Praticamente rime sconvolte C'è una candela in bagno Perché è la morte della tua merda Ok, fatti te allora Dai, un minuto Yo, non hai capito, tranquillo colpirlo Vedi lui è partito prima, è l'ora di finirlo Non è funzione, non capisci Vedi te l'ho detto che intuisci Non è cangio, non la pianti, la finisci Oh, no Oh Praticamente io lo spacco lì non posso stare E' una lettera su Facebook Un bel pacco postale Ogni parla di BLNK lo sai che è ridicola Sti picchettissima che cazzo significa O parli in italiano molli con gli extra beat La situazione è questa Non mi tieni testa a beat Battaglia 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 Ma c'è avuto un dente come te Io l'ho proposto prima e mi sono beccato le lamate A me non me ne fai un cazzo Top of Death Top of Death è praticamente fare freestyle su quello che è attorno a te Quello che può esistere nel locale Quello che vedi davanti a te E quello che è inerente con la realtà che stai vedendo Adesso sei partito Viene che ritocca a te Top of Death Adesso noi ci mettiamo al criterio tecnico Perché un altro spareggio non ci sarà Quindi chi va fuori tempo è eliminato Chi non rispetta l'argomento è eliminato 3, 2, 1 Voi Questo sarebbe rap Lucio Pucci è un gatto nel cervello Lui ritardato Top of Death Ma ci passate questa Tragile È diventato il mio cadavere Top of Death Top of Death Ma alla fine viene guardato dappertutto Ma dimmi tu il topo Dov'è Non hai capito Io non succo Ti duco E solo tu Poi devi vedere un topo Perché tu stai cercando un buco Io non ti comprendo a te Io non ti comprendo a te E lo sai I wanna battle Mi come il boot E di soffo ce l'ho davanti A me sto pure cercando di battermi E come funziona Rodi pure Non hai capito Fai brutte figure Arrivo con un ascure Questo qua Per Rodi muore Vuole mentre si contro un topo Lui sembra splitter Rodi d'ore Guarda quelle luci Che tu mi parti Una puntata di Lucignolo E tu non faccio In poche parole Guardi tu suoi non lo fossi Perché ha troppo prole E se c'è il mio sponsor Non ha chiesti uno sponsor Ma non c'è la città Ma stai in un resto in conto Ma non c'è il pop of death Prima c'era Marti Mestre A fare l'embre E se n'è andato Scusa Marti Ma è sconto Oh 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 come hai capito Che sei spiegato io ti guardo Quanto a harvested c'è una mommessa con il testio E ti è sp pelos E ti è sprios e ti è sp ос ηdo disco rap Ma niente connes disconnes tu non è abbastanza parlavo di batti maestro batti maestro io invece parlo di batti lo faccio maestro Aaros Ad non mi farai a ballare l'atectonic quando fai un disco rap La situazione è questa l'ho pensato pure lei l'ho pensato quando fai il colto sensato Non ti fa un discorso sensato Sai come funziona, vedi adesso è condensato Io faccio questo rap Io tutto il tempo che faccio un discorso sensato Ed è per questo che tu vuoi parlarne nel tuo bambino AAAAAA Mario Dio